Ciova, ma te l'immagini che bel discorso, una folla enorme, tutta in ascolto per te, ma ricordare che uomo meraviglioso che eri, che sei Ciova, che sei, che sei stato insomma. Ma io non potrò sentirlo. Ma certo che potrei sentirlo il discorso, Ciova tu sarei come un angelo, e volerai sopra la gente, e tutti diranno commossi, che brav'uomo era Giovanni, che buon'uomo era Giovanni. Good times, good times, there's gonna be good times, good times. I got no job, baby, and my pockets don't seem to have a jingle. I got no job, baby, and my pockets don't seem to have a jingle.